e nella terra hai sede. Chiunque tu sia, comprenderti è difficile, ma io a te, necessità della natura, o intelligenza dei mortali, rivolgo la mia preghiera, perché tu guidi lungo strade misteriose la nostra vita. Tu, sole, che tra gli astri solchi le vie del cielo, sul tuo bel carro intarsiato d'oro. Tu, sole, che spargi sul mondo vortici di fiamme con i tuoi cavalli alati, perché hai gettato su Tebe un raggio così funesto? Già da quando il primo della nostra stirpe, Cadmo, giunse in questa terra dalla lontana Fenicia, perché? Qui lui prese in sposa Armonia e fece nascere Polidoro, e poi Polidoro fece nascere Labdaco, e Labdaco Laio, Laio che prese in sposa me, Giocasta di Meneceo, Laio che volendo un figlio maschio chiese il responso di Apollo. No, re di Tebe, no, gli rispose il dio, non seminare il solco che genera figli, non sfidare il volere degli dèi. Se lo farai, tuo figlio ti ucciderà e la tua stirpe sarà una stirpe di sangue. Ma lui amava il piacere ed era amico del vino, e lo stesso volle seminare un figlio dentro di me. Ma poi, appena nato, lo abbandonò sulla nostra montagna, il Citerone, perché gli dèi e non lui gli dessero la morte nel modo che volevano. E non fidandosi troppo degli dèi, gli trapassò i tendini del piede con una punta di ferro. Ma dei pastori passarono e lo portarono alla regina delle loro terre, che si accostò al petto. Ah! Il frutto delle mie doglie! E convinse il marito che gli aveva partorito un figlio. E quando mio figlio si fece uomo con le guance già ricoperte di barba, un giorno volle andare al tempio di Apollo. Voleva sapere chi erano i suoi veri genitori. E proprio quello stesso giorno anche Laio, suo padre, ci va! Voleva essere sicuro della morte di suo figlio, e le loro strade si incrociano nello stesso luogo, e Laio gli ordina: straniero, fatti da parte, lascia la strada al re. Ma lui continua orgoglioso a camminare senza rispondere, e allora i cavalli di Laio lo calpestano, e per questo il figlio, senza sapere, uccide il padre. In quel tempo la Sfinge, orrendo mostro insaziabile, divorava la nostra città, e mio fratello Creonte disse che chiunque fosse stato capace di salvarci avrebbe avuto in premio me e diviso con me il letto nuziale. È proprio lui. Mio figlio riesce a decifrare il canto della Sfinge, diventa signore di questa terra e sposa sua madre senza saperlo, e senza saperlo colei che lo ha generato genera figli dal proprio figlio. Ah, mio figlio
ebbe da me due maschi, Eteocle e Polinice. E quando scoprì che il mio letto era il letto di sua madre, volle punire i suoi occhi insanguinandoli con una spilla d'oro. Allora i nostri figli nascosero il padre dentro al palazzo, come si fa coi pazzi, perché fosse dimenticato insieme alla sua colpa. Ma lui, in preda all'ira, scagliò la sua maledizione contro i figli, dicendo che si sarebbero spartiti il regno con il ferro delle spade. I figli, per terrore della maledizione, prima saggiamente si accordarono per un anno di regno ciascuno, ma poi, una volta al potere, Eteocle non volle più andarsene e bandì da questa terra suo fratello, il quale trovò rifugio ad Argo, formò un immenso esercito ed oggi è qui a portare la guerra dinanzi alle mura di casa pur di riavere il suo regno. Oh, Zeus, Zeus, tu, Dio che abiti le profondità luminose del cielo, ascoltami, salvaci, concedi ai miei figli di riconciliarsi. Io, come ho convinto il mio figlio ad incontrare l'altro, oggi, qui, protetti da una tregua, oggi, mio figlio Polinice verrà. E se tu davvero sei saggio, se davvero sei Dio, non puoi permettere di soffrire così tanto.